Come nelle favole. Tra i boschi fiabeschi dei Monti Sibillini vive una creatura con un solo corno. Non è un cavallo bianco dotato di poteri magici, ma un giovane capriolo. Che salta e gioca con i suoi simili sui prati della Valle del Fiastrone, nelle Marche, zona devastata dal terremoto dello scorso anno. È stato ripreso da una videotrappola. Una telecamera nascosta nella vegetazione, mentre pascola di giorno, e di notte mentre è in compagnia di altri animali. Si tratta di un esemplare rarissimo, testimonianze di altri animali del genere sono molto poche. Ma non è escluso che proprio caprioli con un solo corno il nome scientifico corretto è palco, abbiamo potuto ispirare, in passato, il mito dell'unicorno. Il corno unico potrebbe essere dovuto a una malformazione, spiega l'etologo Enrico Alleva, un errore genetico. In natura esistono casi come questo. E lo stesso autore del video, Giuseppe Chiavari, è rimasto sorpreso quando ha visto le immagini che aveva registrato.